Conosco gli angeli, hanno ali piegate in questa nostra epoca morente, scampoli di cielo travestono paesaggi obliando nuove terre, nuovi mari, e vi ritrovo su pagine screziate, battaglie disperanti, o forse piume, custodi, angeli bianchi, angeli rossi, in ogni pagina vi ho riconosciuti, nel corpo umano, increduli, le ali nella giacca, e vi ho riletti in rutta, benevoli i messaggi, caligine e tormento, angeli scesi in terra, nell'affanno.